Taci, sulle soglie del bosco, non odo parole che dici umane, ma odo parole più nuove che parlano, gocciole e foglie lontane. Ascolta, piove dalle nuvole sparse, piove sulle tamerici salmastre ed arse, piove sui pini scagliosi ed irti, piove sui mirti divini, sulle ginestre fulgenti di fiori accolti, sui ginepri folti di coccole e ulenti, piove sui nostri volti silvani, piove sulle nostre mani ignude, sui nostri vestimenti leggeri, sui freschi pensieri che l'anima schiude novella sulla favola bella, che ieri ti illuse, che oggi mi illude, oh Ermione. Odi, la pioggia cade sulla solitaria verdura, con un crepitio che dura e varia nell'aria, secondo le fronde, più rade, men rade. Ascolta, risponde al pianto il canto delle cicale, che il pianto australe non impaura, né il c'è il cinerino, e il pino ha un suono, e il mirto ha altro suono, e il ginepro ha altro ancora, strumenti diversi sotto innumerevoli vita. E immersi noi siamo nello spirito silvestre, d'arborea vita viventi, e il tuo volto ebro è molle di pioggia, come una foglia, e le tue chiome oviscono come le chiari ginestre, oh, creatura terrestre, che hai nome di Ermione. Ascolta, ascolta, l'accordo dell'aria e cicale, a poco a poco più sordo si fa, sotto il pianto che cresce, ma un canto di simice, più rocco, che di laggiù sale, dall'umida ombra remota, più surdo e più fioco, salenda, si spegne, sola una nota, ancor trema, si spegne, risorge, trema, si spegne. Non so de voce del mare, or so de stutta la fonda, crociare l'argentia pioggia che monda, il crocio che varia, secondo la fonda più folta, me infolta, ascolta. La figlia dell'aria è muta, ma la figlia del limo lontana, la rana, canta nell'ombra più fonda, chissà dove, chissà dove, e piove sulle tue ciglia, Ermione, piove sulle tue ciglia nere, sì che par che tu pianga, ma di piacere, non bianca, ma quasi fatta, virente, parda scorza tuesca, e tutta la vita è in noi, fresca, aulente, il cuore nel petto è come pesca intatta, tra le palpebre e gli occhi son come polle tra l'erbe, i denti negli alveoli son come mandorle acerbe, e andiandi fratta e infratta, or congiunti, or dicolti, e il verde di gorude, ci allaccia ai malleoli, ci intricca ai ginocchi, chissà dove, chissà dove, e piove sui nostri vulti subani, piove sulle nostre mani nude, sui nostri vestimenti leggeri, sui freschi pensieri, che l'anima schiude, novella, sulla favola bella, che ieri mi illusi, che oggi, ti illusi, ormione.